Il sale te l'ho dato La luce non ti manca Il detesivo te l'ho messo Ho mandato la D.L. che teneva fastidio e te l'ho spostato Ho il rubinetto e l'acqua te l'ho aperto Ho il programma di vita e morte te l'ho messo Che cazzo ti manca ? E dici che non puoi faticare ? Voglio fare te piuttosto, tu o io ? Puoi zittare anche i movi frutti l'avate ? Hai ragione, cazzo pesante non ti puoi zittare la coppa a faccia Mannaggia la pastoviglia a chi l'ha inventata Dicino là ti troverai bene Tengono tutti gli elettrodomestici E piccane gli elettrodomestici